Oggi faremo una sfida, un uno verso uno emoji challenge Mentre uno sarà bendato, l'altro riceverà una skin casuale che dovrà rappresentare con le emoji L'altro poi dovrà indovinarla nel minor tempo possibile Lasciate una vagonata di mi piace se volete un nuovo episodio dove sfidiamo altri due youtuber Parti tu, quindi mettiti la benda Si buono, ti prego, spamma emoji, fammele capire, va bene? Speriamo che ne venga una facile Quanti sono questi? Sei e mezzo Ok, perfetto Cazzo di schemi Fammi avere il cuore a fare così Via il tempo Allora, uno Ecco, inizia a cliccare Sì, sì, sì Meno cinque o sei le voglio per capire Due Vale, ti è andata bene, è abbastanza facile direi Sì, sì Dai, trovami un altro emoji, quella che mi fa indovinare la skin Ok, fatto Via il tempo Direi subito che è la skin americana donna del rugby, del football americano, chiariamoci Ma perché è il cuore? Perché rappresenta un'altra cosa È viola Ok Quindi è la skin del football americano della donna color viola Ciao cara Yeah, ammettati Sono stato bravo Sì Io sarò più strozza Giù la venda Sì, è vero che se non sei in grado di mettere due emoji che hanno senso il punto lo perdi tu Sì, taci, taci Allora, mi serve questa cosa Metto Questa cosa Mi serve un'altra cosa in particolare Sono tutte cose, no? Tu capisci Sto finendo il tempo Stai zitto Stai zitto Devo concentrarmi Così Così E poi È un po' scaduto Eh Si Vai Sì Non era facile Ha una ballerina Eh Donna Mi piaci Che ascolta la musica Quella era solo per dire Un DJ Skin femminile di DJ Yonder Qui l'orsetto femmina di DJ Ma sei scemo? Ci avrei messo l'animale a quel punto Una bionda ballerina No, non ho idea Che rendi? Sì Tan, tan, tan Ma non è una ballerina Questa fa ginnastica Eh, va bene Questa fa ginnastica Non lo so Ma come fa? Ma sei l'ignorante sei I pesi dovevi mettere Cogliona Ma li trovavo Perché esistono anche pesi Sì Alt, fermi Questa è la vostra sfida Dovete indovinare la skin Che vedete qua sotto Secondo voi Chi rappresenta? Scrivetelo nei commenti E alcuni che indovinano Verranno poi selezionati Per partecipare a un minigame Giù la maschera Sono schiappa in questo gioco Vai Cazzo, cazzo, cazzo Non mi rigori Niente un po' Calmati, calmati, calmati Tu mi sembri abbastanza sfigato Hai dato un indizio Una skin sfigata C'è una freccia, cazzo Una freccia Perché gli serve una freccia? Che ci deve fare con una freccia? Non conosco schicco freccio Ok E adesso mi serve il numero Un numero, un numero, un numero Il numero Il numero Scrivilo te Uno Olè La indovini Questa la indovini Un bambino che diventa un lupo Al primo livello Manni Manni Perché l'uno? Perché è il primo livello Ah Bravo Ma quante ne so ragazzi Quante ne so Vado Ma levati Lo faccio così Levati, non mi guardare Non ti sto guardando È uguale Dai, mi piace Boom Giocatrice di tennis Vediamo un po' Eh? Eh? Ma perché si chiama volley girl Se è tennis girl? Non lo so C'ha pure la pallina qui E sta curta Quanto siamo? 2 a 1 Pronta? Sì No, regà Come la rappresentiamo questa? Così Sicuramente un inizio Mi piace Prendi quella più a sinistra La fa al microfono Va bene No, infatti Prendi quella più in là Sì, sì, sì L'ho presa L'ho presa Bravo Vedi che siamo sulla stessa onda Più o meno Non mangia niente questa Come non mangia niente? Non mangia, non mangia mai Perché? La schiena anoressica Bam Levo? Leva Te la indovino sul colpo L'ho già capita Anche io Perché è veramente facile Ma che c'entrava a mangiare? Appunto Ho detto non mangia niente Questo, c'è niente Ma credevo fosse la tizia del pasto Quella che ha la fischiatura Ma hai brognato Fa freddo Una donna Con lo snow Io lo so chi è Polvere Polpaccina kid È lei Sì Polvere E via con la premitura Va bene così Non piangere Esistono le persone Si è aperto un mondo Cosa stai facendo sulla mia testa? Mi dai solo fastidio Ti do concentrazione Dai Mi serve altro Non basta Tu sei stupido Non lo capisci Ok? Tempo scaduto 3, 2, 1 In fondo al mar Allora La sub femmina Da cosa l'hai capito? Dagli occhiali Il pesce E la tizia che è nera Inizia a temermi Hai capito? Cazzo Ma oggi questa parola è molto ricorrente Poi usai Vagina Ma inchia Ma inchia Non so se è questo o questo Quindi scegli poi tu Ma è difficile Ma è capitata una cosa impossibile raga Più o meno così Ma più chiaro Come cacchio Lo cosisco C'è una carta da giocarmi poi C'è una carta da giocarmi Abbiamo messo anche le carte Abbiamo inserito sto gioco No non c'è le carte C'è una carta nell'asso e nella manica Ma io non trovo nulla qui Santa Maria Magdalena ragazzi E la parte fondamentale Che è il mio asso nella manica Questo lo capisci Questo Eccola lì Olè L'ultimo indizio è fondamentale Vai È un topatto Blu Che guarda A me fa cagare Eh No Linx non è No Ale Ale Mi fa cagare a me Mezza Che cos'è che mi fa cagare a me di skin Che è un topocatto donna Attenzione Qual è una delle skin che ti fa più cagare Ti arrendi Ma amore è un coniglio è Ma che cazzo metti dopo il cazzo è un cazzo di coniglio Ma va a fa cula a te pure a questa qui Ma che non è un coniglio È un coniglio che cazzo fai Se neanche gli animali ma torna all'asilo È un topocatto Non ballare con quella gamba Mi metto solo nervoso Non so farne si balla sempre Sei zitto Allora Io sono concentrata Ok Posso levare Non ti levare la faccia Se fosse una serie tv ti direi supergirl E quindi ci sei vicino Una supercazzola Oddio è vero Mi sono ricordata Adoro Non so ricordata Raga Mi ha appena ucciso Ha avuto un trauma cranico Ma questo E io mi c'ho appena dato il ciappone Un esempio in pare di sound Sferito Si è fracassato il cranio È da sedicenti minuti Che si lamenta e piange Non reagisce Vediamo se con del cibo ci riusciamo Annusa È cibo Mangia Raga è seria la situazione Nella follia di apparirà la skin Allora Una supereroina Si Valore Si Non era facile Questa non era facile Né da rappresentare Né da indovinare Brava Parità assoluta Ok Quindi Chi indovina per primo La skin A livello di tempo Vince Trova la tassa Cazzo Cazzo Ma perché quando tu guardi le skin Dici sempre quella parola Tazzo Mazzo Pazzo Sto facendo il tai chi Per concentrarmi Così che subito dopo Io abbia l'illuminazione All'istante 1 Ok Ok E la rendo Ok Facilissima Vai Vai Indovina Ragazza con Il Lecca lecca Però sono i colori che mi confondono No i colori che si È viola Perché lei è viola È Loli È Zoe Zoe Ehi Quanto ci ho messo Sette secondi circa È rosa Comunque È Ora sei pronto Via Ma porca trotta Sfiaggiata nel fiume Ma voglio morire Calma Calmati Oh Oh siamo calmi Profumi Non è finita Eh Let's go Serve la pace interiore Per indovinare 3 2 1 Apri gli occhi Il ranger dell'amore di pietra Si Velocissimo Mamma mia Andiamo Vittoria Vittoria Leano La per pazienza Non ci può buttare Che problemi ha Si In un secondo L'ho indovinata Sti cazzi Se arriviamo a 4500 like 4400 Rifacciamo Questa challenge Però Noi due Contro altre due persone Quindi dimostriamo L'affiatamento Di coppia Che le moji Proprio coinvolge Dai Ci sto A fare fatto Stateci anche voi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti